furono esibiti con i guanti bianchi per dimostrare che anche con la musica si vince sulle diversità. Al Teatro Tenda, oltre 500 bambini della scuola primaria De Plessi d'Indicatore, San Giuliano, San Leo, Pratantico e Pescaiola dell'Istituto Comprensivo Piero della Francesca per la conclusione del progetto Cresciamo Insieme. Grazie a questo progetto i bambini sono consapevoli di quello che è la cultura sorda e la lingua dei segni, che è una vera e propria lingua. Attraverso la musica vengono veicolati anche altri principi, quali quello dell'inclusione che caratterizza in modo particolare il nostro istituto. E poi si inquadra anche in una, come la definisco io, vocazione artistica del comprensivo. Nel corso dell'anno gli alunni si sono preparati assieme all'associazione Voce in Canto. Lo scopo è stato quello di divulgare il canto corale e la lingua dei segni LIS con il coro Mani Bianche. E la grande soddisfazione dell'associazione è stata aver coinvolto tutti e cinque i plessi dell'Istituto Comprensivo Piero della Francesca. In questo dobbiamo ringraziare la preside che ha creduto in questo progetto inclusivo di integrazione, ma anche andando all'aspetto corale, proprio all'educazione all'ascolto, all'educazione al rispetto del gruppo e quindi rispettando tanti elementi fondamentali per la scuola. È veramente bello poter avvicinare i bambini a questi linguaggi, assai che appaiono estremamente lontani fra di loro, sono uno l'opposto dell'altro, ma in realtà siamo riusciti ad avvicinarli e a renderli uniti e comunicativi. Un progetto che educa al rispetto delle differenze. È un'esperienza bellissima vedere i bambini che imparano la musica affiancato alla lingua dei segni, cantano e uniscono alla voce la lingua dei segni, è un'emozione grandissima. Perché noi siamo abituati a vedere i grandi che segnano, invece vedere questi bambini con i guanti bianchi che segnano così in modo immediato è bellissimo, anche perché sensibilizzano proprio gli adulti anche al fatto che questa è una lingua vera e propria a tutti gli effetti.